Nell'anticipo di Carnevale il Fertilia affonda l'Olmedo con una doppietta di Carboni e riassapora il gusto dei 3 punti dopo alcune settimane di digiuno. Sull'erba del Marioti i gialloneri di Mauro Giorico riprendono il cammino verso l'obiettivo play-off, giocando il solito calcio champagne e collezionando un'infinità di palle gol che per fortuna dei ragazzi di Gianni Fiore non si concretizzano in altrettante segnature. Locali in campo con Montella, De Logu, Caravagna, Ledda, Cocossini, Mereu, Dettori, Roberto Mura, Ted e Carboni. In panchina partono Burruni, Cingotti, Gnani, Andrea Mura, Marras, Valente e Puddu. L'Olmedo risponde con Sanna Manuel Nonne Lizzeri, Pravattà Gutierrez Sanna Michele, Federici, Fois, Casu, Usai e Cuggia. A disposizione Pintus, Cadeddu, Soro, Dettori, Novani, Spanedde e Mura. Arbitro Cano di Ittili. Discreta la presenza di pubblico sulle gradinate, nonostante il vento di tramontana. Fertile in divisa a strisce giallo-nere, Olmedo in maglia bianca, calzoncini verdi. Primo giro di lancette, i padroni di casa sono già in vantaggio. Dettori pennella dalla destra, al secondo tentativo Carboni la mette dentro. Per l'Olmedo si capisce subito che sarà un pomeriggio da incubo. Sulla sinistra Mauro Ted è imprendibile, scodella un cross sul quale Sanna sbaglia l'uscita, senza conseguenze. Roberto Mura prova a raddoppiare su calcio piazzato. L'ex centravanti della Nuorese ritenta poco dopo, su penetrazione centrale, anche stavolta la mira non è precisa. L'Olmedo si affida all'ex tempiese Armando Casu, che pesca Usai. Il colpo di testa si perde sul fondo. I biancoverdi riprovano a pungere sulla fascia sinistra, senza risultati convincenti. Arriva così il 2-0 del Fertilia, la firma è ancora quella di Carboni, che fa esplodere il suo sinistro con una traiettoria che non lascia scampo a Sanna. Meritati gli applausi per il talento catalano. Nelle ripartenze i gialloneri potrebbero dilagare, al termine dell'ennesima percussione centrale manca la stoccata vincente. Corner corto e Ted mette ancora scompiglio nella retroguardia ospite, facendo venire i brividi a Mister Fiore. Le occasioni per aumentare il vantaggio si ripetono, ma sulla strada degli attaccanti di casa c'è un Sanna sempre attento. Roberto Mura prova la soluzione a giro, ancora niente da fare per la punta del Fertilia. L'Olmedo riesce a pareggiare al termine di un'azione in velocità, ma il gol di Casu viene annullato per fuorigioco segnalato dall'assistente. Qualche recriminazione anche per la squadra di Giorico. Sul ribaltamento di fronte c'è un atterramento in aria, l'arbitro facendo di proseguire. Nella ripresa l'Olmedo abbozza una reazione, Casu si incunea tra 2 avversari e riesce a servire Usai. La conclusione del numero 10 si alza sopra la traversa. Incredibile l'occasione sciupata più tardi da Roberto Mura, su un'azione nata da un lancio dell'ispiratissimo Carboni. La palla deve essere soltanto spinta nel sacco, ma per il forte attaccante non è davvero giornata. Montella e compagni giocano in scioltezza, imperversano nella metà campo avversaria, cercando anche colpi di alta scuola. Nonostante gli errori, applausi per Roberto Mura, che lascia il campo per l'omonimo Andrea. Altro inserimento in zona centrale e altra conclusione che fa la barba al palo della porta difesa da Sanna. In contropiede l'Olmedo potrebbe riaprire la partita, se sulla conclusione di Casu Montella non si esaltasse rispingendo di piede. Standing ovation per Carboni, invece Winner viene sostituito da Puddu. Il rientrato in campo si mette in evidenza nelle azioni offensive dei catalani, che vanno ancora vicini alla marcatura. Ci si mettono anche i difensori di Fiore a combinare pasticci, rimedia ancora Sanna di piede. Nuova possibilità di colpire nella medesima azione, il 3-0 non si concretizza per una questione di centimetri. Finisce così, il Fertilia torna a sognare la promozione, le speranze di salvezza dell'Olmedo sono ridotte al lumicino.